Siamo in diretta? Ciao Guarda che c'è Guarda che c'è Ma non può uscire lui Vi ripetiamo perché non può uscire qua in diretta Siamo in diretta Vedi qua, vedi qua Ma anche mentre si mangia Dora D'Angelo, mia sorella Dora Che fanno per te Adanas prima della performance Grazie Nati, grazie Votate Votate Ragazzi stasera il numero 23 Stasera contate molto più di quello che pensate Il codice è 23 Per votarci Potete votare già adesso 23 Tantiamo tardi eh Mandate già adesso i messaggi Già potete votare Già potete votare Lo fate adesso meglio Codice 23 Ci stiamo mangiando l'anno Siamo belli Siamo belli Codice 23 Votare Votare Vota il codice 23 23 Adesso 23 Ma aspettate che saliamo sul palco Potete farlo già adesso Condividete Dalla mia pagina Condividete Il 23 Ragazzi Dovete condividere il 23 Dalla mia pagina Lo dico a tutti quelli che mi vogliono bene Dai Adesso dipende da voi Noi cercheremo di non deludervi ma dipende da voi Ciao zia Lucia Un bacio Muovete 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 Carlo vai Muovete Napoli Palermo, Catania Trapani Siracusa Tutto la Sicilia Questa sera abbiamo bisogno come di voi eh Ragazzi Vogliono togliere il dialetto da me La canzone napoletana Come si dice Non voglio dire il dialetto Perché la nostra è una lingua La lingua napoletana La lingua napoletana non la vuole portare più qua Se non siamo forti Non arriverà più A mai essere forti Sarebbe stato troppo facile per me Fare il pezzo italiano Qui Vai giù Vai Danila anche tu vai Vai forte Sì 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 a 23 vai Laurea Fla 23 23 23 23 23 23 23 Ragazzi Siamo qua Siamo qua Quanti quando fanno? Potete votare già da adesso eh mi raccomando Anche adesso potete già votare ragazzi Aspettate che saliamo sul palco Codice 23 Codice 23 Mandate messaggio o chiamata Tutte le informazioni stanno sui social nostri Lui sa dire meglio Eh Guarda c'è la pubblicità Eh mi fa la pubblicità Questa è caccavo No quella Eh caccavo Sempre Napoli a San Rimo Supportiamo Napoli a San Rimo Supportiamo il Sud Ragazzi mi raccomando No Io mangio sempre Sì 5 minuti Una bella fama te Ciao Caserta a tutti gli amici di Caserta Calabria Sicilia Puglia Italia Tutto il Sud Grazie Italia del Sud Stai con noi Paghiamo lo scott Non c'è riscotto Perché la lingua mia La vita mia La vita mia La vita mia E così Non ci arrendiamo Vai Lucio aiutaci Lucio ciotola Aspetta Dai ragazzi Predator Avanti bravo Predator Sono qua Mi fanno cantare tardi ragazzi Avete capito? Andiamo dopo mezzanotte Non ci abbandonate Non è che la devo postare Aspettateci Eriamo preparati Lo so che sarete stanchi Saranno tutti stanchi Però ci è capitato questo Che mi fanno? Siamo qua Vai Sono nella forza della mia Napoli E di tutti i miei ammiratori Tutti i miei fan Tutti quanti Vi amo Ciò che fate per me è immenso Grazie Vi amo Il codice 23 Il codice 23 23 23 23 Quello è il nostro codice Cambiano i codici Non si capisce perché cagliano sempre i codici Un'è una maniera Un'è una 23 Oggi 23 Domani poi vediamo quello di domani Ma stasera conto molto il vostro voto Conto il voto popolare Voto voi Livio Cori Nino D'Angelo Un'altra luce Un'altra luce Un'altra luce Un'altra luce Un'altra luce Faccio un bel posto Nino D'Angelo e Livio Cori Per tutti i napoletani Grazie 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 Vi amo Grazie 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 Votateci papà Fammi saluto Basta che ci votate Facciamo due salutoni Facciamo due saluti E mi ha dato il nome Veronica De Palma Vai tu Luigi Caprio Caprio Nico Prezcassa Antonella Antonella Piccoli Antonella Piccoli Tu vai tu Marzia Negri Io Carmen Costa Francesca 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 Rosa Nera Vai Facci votare Rosa Nera Grana festosa Ma noi non è che vogliamo vincere Vogliamo Stravigli No vogliamo Il vostro amore Dobbiamo mantenere alto il nome di Napoli Quindi aiutateci Grazie Il nome del sud Il nome di chi spinge Chiamiamo Chiamiamo Chiusi Graziana Campora Stefania Aldo Vignola Carlo Sorega Stasera ci sarà un ribaltone E andiamo Grazie a voi Vado a mettere il cuore Vino grasso Bello Bello Codice 23 23 Codice 23 Mi raccomando Tu sei storia, live e innovazione Bellissimo L'avete capito Jessica Grazie Ciao Nino Ciao ragazzi Donatangelo Lei mi ha saluto sempre Rita Buzzo Questa è l'altra parete Tutto pari 3.000 euro Tutto pari No no Che beca verde Capite Sono gli amici Verde Comunque Patti Bravo è un mito Dai La Patti è un mito Un mostro di film E' un mito Patti Bravo E' un mito anche lei Dai La pubblicità Mostra da Silo Ok Ragazzi Votate già adesso Non lo so Tenete il telefono E votate già da adesso Codice 23 Vai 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 Vino e Livio Adesso adesso Andiamo Mandateci le cose La sorella Titina La sorella Mia nipote è lì Dai Mamma Tutti i dangelo No i venti sono io E' bella E' bella Ragazzi veramente veramente Nino io vado a vestirmi Incominciate ad andare tu Adesso vengo io Dopo mi raccomando Votate Codice 23 Non ci abbandonate Codice 23 Poi vi facciamo sapere Noi canteremo Purtroppo un po' più tardi stasera Ma non per colpa nostra Vi amo Vi voglio bene Adesso vi devo salutare tutti Non ci abbandonate Grazie Viamo C'è più la mia cucina Lello Che sta qua E mia amore Grazie Va bene Grazie Raffaello e Ippolito Vai Giuseppe Minichini Rita Burzo Faccio il numero Non mi risponde Va Ma proviamo Ciao fratello Ciao sorella Sanremo No no Non mi farei questa cosa Luigi Teresa Pedata Andrea Bianchini Massimo Vivone Antonio Capasso Adele Valentino Adele Valentino Mia moglie che mi chiama Aspettate un attimino Adele Valentino Vado a prepararmi per voi ragazzi Si incomincia ad andare A provare Anna Maria Ragazzi Sto per lasciarvi Veramente Grazie Grazie Perché mi avete già sostenuto E continuate a fare Niente Mi dispiace che cantiamo tardi Però Mò abbiamo bisogno di vostro sostegno Ok stasera il voto veramente Può valere E farci divertire ancora Se no È la stessa cosa Noi io ho già vinto con voi Il mio premio siete voi Grazie Veramente Mi è stato chiesto di farlo Se credevano che io Non lo facessi Però è importante È importante Ok grazie Vi voglio bene Viva l'amore Ci sentiamo più tardi Ciao Ciao ragazzi Siamo appena scesi dal palco dell'Ariston Per la seconda performance Ancora una forte emozione E nel frattempo È uscito anche il disco Monte Calvario Quindi lo potete tornare ovunque Su tutte le piattaforme digitali Streaming Nei negozi Veramente ovunque È una sensazione incredibile Grazie di averlo Qua Finalmente E Grazie al supporto che ci state dando Maestro Vuoi dire qualcosa Sapevo voler dire No Voglio dire qualcosa Perché Io so che cosa significa Ad essere primo disco Le emozioni che si prova So che cosa senti dentro tu E ti posso dire solamente che A me è piaciuto molto il tuo disco Mi è piaciuto assai Che è un disco tutto napoletano Un po' a mille cose napoletane Perché l'assai Mi piace che non è scontato Come un esaspetto La canzone che abbiamo guardato insieme È solo una delle tante canzoni belle Che ci sono in questo disco Tu hai fatto un bel disco E io Sono molto felice Se Con la mia voce Con la canzone che abbiamo fatto Contribuiamo E dico a tutti i miei fan Di acquistarlo Questo disco Perché merita proprio Il disco E merita questo ragazzo Che è un ragazzo Quello di talento Ed è uno che è a Napoli nel cuore Come me Grazie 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 a tutti ragazzi Grazie a tutti